solo l'amare solo il conoscere conta non l'aver amato non l'aver conosciuto da angoscia il vivere di un consumato amore il pianto della scavatrice 1956 vieni al mondo al tempo della analogica operai in questo campo da apprendista poi ci fu la resistenza ed io lottai con le armi della poesia restaurai la logica e fu un poeta civile ora il tempo della psicagogica posso scrivere solo profetando nel rapimento della musica per eccesso di semi o di pietà questo è il futuro quanto al futuro ascolti i suoi figli fascisti ve leggeranno verso i mondi della nuova pre-storia io me ne starò la qual è colui che suo danneggio sogna sulle rive del mare in cui ricomincia la vita solo quasi sul vecchio ritorale tra il rudere di antiche civiltà ravenna ostia o bombay è uguale con dei che ci scrostano problemi vecchi quale la lotta di classe che dissolvono come un partigiano morto prima del maggio del 45 comincerò piano piano a decompormi sulla luce straziante di questo mare poeta e cittadino dimenticato una disperata vitalità ottavo 1964 la morte non è nel non poter comunicare ma nel non poter più essere compresi una disperata vitalità 1964 pierpaolo pasolini il comune di roma 2 novembre 1900 no 2005 passivo come un uccello che vede tutto volando e si porta il cuore nel volo in cielo la coscienza che non perdono